Dipendenza Addictive Dipendenza Addictive Promuovere Promote Promuovere Promote Sollecitare Urge Sollecitare Urge Raschiare Scrape Raschiare Scrape Concavo Concave Concavo Concave Pelle Leather Pelle Leather Cinghia Strap Cinghia Strap Sospendere Suspend Sospendere Suspend Rettangolare Rectangolare Rettangolare Rectangolare Rectangolare Toppa Patch Toppa Patch Dipendenza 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 Addictive Promuovere Promuovere Promote Sollecitare Sollecitare Urge Urge Raschiare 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 Scrape Concavo Concavo Concave Pelle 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 Leather Cinghia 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 Strap Sospendere Sospendere Rettangolare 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 Rectangolare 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 Toppa Toppa Patch Dipendenza Addictive Dipendenza Dipendenza Addictive Promuovere Promote Promuovere Promote Sollecitare Urge Sollecitare Urge Raschiare Scrape Raschiare Scrape Scrape Concavo Concave Concavo Concave Pelle Leather Pelle Leather Cinghia Cinghia Strap Cinghia Strap Sospendere Suspend Spend Rettangolare Rettangolare Rectangolare Consume Rettangolare Tatuaggio, Tattoo, Tattoo, Guidare, Drive, Guidare, Drive, Ricavo, Proceeds, Ricavo, Proceeds, Depositare, Depositare, Deposit, Stalla, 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 Attento, Attentive, Attento, Attentive, Successione, Succession, Successione, Succession, Angoscia, Anguish, Anguscia, Anguish, Sabbie mobili, Quicksand, Sabbie mobili, Quicksand, Pettegolo, Pettegolo, Telltale, Tatuaggio, Tatuaggio, Tattoo, Guidare, Guidare, Drive, Ricavo, Ricavo, Proceeds, Depositare, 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 Deposit, Stalla, Stalla, Stall, Attento, Attento, Attentive, Successione, Successione, Succession, Angoscia, Angoscia, Anguish, Sabbie mobili, Sabbie mobili, Quicksand, Quicksand, Pettegolo, Telltale, Pettegolo, Telltale, Pettegolo, Telltale, Tatuaggio, Tattoo, Tatuaggio, Tatuaggio, Tattoo, Guidare, Drive, Guidare, Drive, Ricavo, Proceeds, Ricavo, Proceeds, Depositare, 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 Stalla, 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 Attento, Attentive, Attento, Attentive, Attentive, successione, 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 angoscia, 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 sabbie mobili, quicksand, sabbie mobili. Quicksand. Mortale. Deadly. Mortale. Deadly. Strisciare. Crawl. Strisciare. Crawl. Difetto. Flaw. Difetto. Flaw. Confronto. Confrontation. Confrontation. Trattativa. Negotiation. Trattativa. Negotiation. Conserva. Preserve. Conserva. Preserve. Confirma. Confirmation. Confirma. Confirmation. Consenso. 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 Ricerca. Quest. Ricerca. Quest. Tentazione. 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 Temptation. Mortale. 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 Flaw. Confronto. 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 Confrontation. Trattativa. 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 Negotiation. Conserva. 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 Preserve. Confirma. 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 Confirmation. Consenso. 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 ricerca, ricerca, quest, tentazione, tentazione, temptation, mortale, deadly, mortale, deadly, strisciare, crawl, strisciare, crawl, difetto, flaw, difetto, flaw, confronto, confrontation, confronto, confrontation, trattativa, negotiation, trattativa, negotiation, conserva, preserve, conserva, preserve, confirma, confirmation, confirma, confirmation, consenso, consensus, consenso, consensus, ricerca, quest, ricerca, quest, tentazione, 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 aderenza, adherence, aderenza, adherence, minare, undermine, minare, undermine, magro, thin, magro, thin, vitale, vital, vitale, vital, opposizione, opposition, opposizione, opposition, attirare, attract, attirare, attract, incorporare, incorporate, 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 assertivo, assertive, assertive, assertivo, assertive, assertive, sottomesso, subservient, sottomesso, subservient, subservient, permanente, permanent, permanent, aderenza, aderenza, adherence, minare, minare, undermine, magro, magro, thin, vitale, vitale, vital, opposizione, opposizione, attirare, attirare, attract, incorporare, incorporate, assertivo, assertivo, assertive, sottomesso, sottomesso, subservient, permanente, permanente, permanent, aderenza, adherence, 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 minare, undermine, minare, undermine, magro, thin, magro, thin, vitale, vital, vitale, vital, opposizione, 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 opposition, attirare, attract, attirare, attract, incorporare, incorporate, incorporate, incorporare, incorporate, assertivo, assertive, assertivo, assertive, assertive, Sottomesso, subservient, subservient, permanente, permanent, permanente, permanent, paradossalmente, paradoxically, paradossalmente, paradoxically, rimanenza, leftover, rimanenza, leftover, superficiale, shallow, deperibile, perishable, deperibile, perishable, sigillato, sealed, sigillato, sealed, idea sbagliata, misconception, idea sbagliata, misconception, negazione, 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 negation, identificazione, identification, identification, estetico, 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 Assunzione. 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 Paradossalmente. Paradossalmente. Paradoxically. Rimanenza. Rimanenza. Leftover. Superficiale. Superficiale. Shallow. Deperibile. Deperibile. Perishable. Sigillato. Sigillato. Sealed. Idea sbagliata. Idea sbagliata. Misconception. Negazione. Negazione. Negation. Identificazione. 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 Estetico. Estetico. Aesthetic. Assunzione. Assunzione. Assumption. Paradossalmente. Paradoxically. Paradossalmente. Paradoxically. Rimanenza. Leftover. Rimanenza. Leftover. Superficiale. Shallow. Superficiale. Shallow. Deperibile. Perishable. Deperibile. Perishable. Sigillato. Sealed. Sigillato. Sealed. Idea sbagliata. Misconception. Idea sbagliata. Misconception. Negazione. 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 Negación. Identificazione. Identification. Identificazione. Identification. Estetico. Estetico. estetico aesthetic assunzione assumption assunzione assumption robusto sturdy robusto sturdy antidolorifico painkiller antidolorifico painkiller sicurezza security sicurezza security atteggiamento attitude atteggiamento attitude contingente contingent contingente contingent incessante ceaseless incessante ceaseless marchio trademark marchio trademark interattivo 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 elaborare elaborate elaborate elaborare elaborate modesto modest modesto modest robusto robusto sturdy antidolorifico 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 painkiller sicurezza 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 atteggiamento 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 contingente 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 Incessante Incessante Ceaseless Marchio Marchio Trademark Interattivo Interattivo Interactive Elaborare Elaborare Elaborate Modesto Modesto Modest Robusto Sturdy Robusto Sturdy Antidolorifico Painkiller Antidolorifico Painkiller Sicurezza Security Sicurezza Security Atteggiamento Attitude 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 Contingente Contingent Contingente Contingent Incessante Incessante Ceaseless Incessante Ceaseless Marchio Trademark Marchio Trademark Interattivo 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 Elaborare Elaborare Elaborate Elaborare Elaborate Elaborate Mettere in pericolo, imperol, mettere in pericolo, imperol, antropologo, anthropologist, antropologo, anthropologist, punto, dot, punto, dot, raffinare, refine, raffinare, refine, adolescenza, adolescence, adolescence, oltraggioso, outrageous, oltraggioso, outrageous, densità, density, densità, density, accarezzare, cherish, accarezzare, cherish, sperone, spur, sperone, spur, esaurire, deplete, esaurire, deplete, mettere in pericolo, mettere in pericolo, imperol, antropologo, antropologo, anthropologist, punto, punto, dot, raffinare, raffinare, refine, adolescenza, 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 oltraggioso, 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 outrageous, densità, densità, density, accarezzare, accarezzare, cherish, sperone, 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 spur, esaurire, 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 deplete, mettere in pericolo, imperol, mettere in pericolo, imperol, antropologo, anthropologist, antropologo, anthropologist, antropologo, anthropologist, punto, dot, punto, dot, raffinare, refine, raffinare, refine, adolescenza, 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 oltraggioso, outrageous, oltraggioso, outrageous, Densità. Densità. Density. Accarezzare. Cherish. Accarezzare. Cherish. Sperone. Spur. Sperone. Spur. Esaurire. Deplete. Esaurire. Deplete. Liquefare. Liquefy. Liquefare. Liquefy. Convertire. Convert. Convertire. Convert. Efficienza. Efficiency. Efficienza. Efficiency. Sostanziale. Substantial. Sostanziale. Substantial. Trasformare. Transform. Trasformare. Transform. Transform. Electricità. Electricità. Electricity. Electricità. Electricity. Vibrazione. Chatter. Vibrazione. Chatter. Assoluto. Absolute. Assoluto. Assoluto. Absolute. Astronomo. Astronomer. Astronomo. Astronomer. Firma. Signature. Firma. Signature. Liquifare. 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 Convertire. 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 Efficienza. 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 Sostanziale. Sostanziale. Substantial. Trasformare. Trasformare. Transform. Elettricità. Elettricità. Electricity. Vibrazione. Vibrazione. Chatter. Assoluto. Assoluto. Absolute. Astronomo. Astronomo. Astronomer. Firma. Firma. Signature. Liquifare. Liquify. Liquifare. Liquify. Convertire. Convert. Convertire. Convert. Efficienza. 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 Sostanziale. Substantial. Sostanziale. Substantial. Trasformare. Trasformare. Transform. Transformare. Elettricità. Electricity. Elettricità. Electricity. Vibrazione Chatter Vibrazione Chatter Assoluto Absolute Assoluto Absolute Astronomo Astronomer Astronomer Firma Signature Firma Signature Prudente Cautious Prudente Cautious Prescolastico Preschool Prescolastico Preschool Approve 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 Roditore Rodent Roditore Rodent Tana Burrow Calcare Limestone Calcare Limestone Moneta Currency Moneta Currency Notable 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 Componente Component Componente Component Stima Estimate Estimate Stima Estimate Prudente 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 Cautious Prescolastico Prescolastico Preschool Approvare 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 Approve Roditore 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 Rodent Tana Tana Burrow Calcare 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 Limestone Moneta Moneta Currency Notevole Notevole Notable Componente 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 Stima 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 Estimate Prudente Cautious Prudente Cautious Prescolastico Preschool Prescolastico Prescolastico Preschool Approvare Approve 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 Roditore Roditore Rodent Roditore Rodent Tana Burrow Tana Tana Burrow Calcare Calcare Limestone Calcare Limestone Limestone Moneta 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 Currency Moneta Currency Stima Estimate Stima Estimate Costringere Compel Costringere Compel Incremento Boost Incremento Boost Affermazione Affirmazione Affirmazione Affirmations Affirmation Ethica Ethic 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 Inconscio Maleta Again Inconscio. Unconscious. Singhiozzo. Hiccup. Singhiozzo. Hiccup. Ridicolo. Ridiculous. Ridicolo. Ridiculous. Esalare. Exhale. Esalare. Exhale. Contrarre. Contract. Contrarre. Contract. Incidentalmente. Incidentally. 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 Costringere. Costringere. Compel. Incremento. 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 Boost. Affermazione. Affermazione. Affirmazione. Etica. Etica. Ethic. Inconscio. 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 Singhiozzo. Singhiozzo. Hiccup. Ridicolo. Ridicolo. Ridiculous. Esalare. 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 Exhale. Contrarre. Contrarre. Contract. Incidentalmente, incidentally, costringere, compel, costringere, compel, incremento, boost, incremento, boost. Affirmazione, Affirmazione, Affirmation, Etica, Ethic, Etica, Ethic, Inconscio, Unconscious, Inconscio, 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 Inconscio. Singhiozzo, Hiccup, Singhiozzo, Hiccup, Ridicolo, Ridiculous, Ridicolo, Ridiculous. Esalare, Exhale, Esalare, Exhale, Contrarre, Contract, Contrarre, Contract. Incidentalmente, Incidentally, Incidentally, Centralizzare, Centralize, Centralize, Diminuire, Diminish, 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 Statistica, Statistics, Statistica, Statistics, Immigrazione, Immigration, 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 Ondata, Surge, Ondata, Surge, Rigonfiamento, Swell, Rigonfiamento, Swell, Contrarsi, Shrink, Contrarsi, Shrink, Sollevamento, Lift, Sollevamento, Lift, Esercitare, Exert, Esercitare, Exert, Accovacciarsi, Crouch, Accovacciarsi, Crouch, Centralizzare, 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 Centralize, Diminuire, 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 Diminish, Statistica, Statistica, Statistics, Immigrazione, Immigrazione, Immigration, Ondata, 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 Surge, Rigonfiamento, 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 Swell, Contrarsi, Contrarsi, Shrink, Sollevamento, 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 Lift, Esercitare, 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 Exert, Accovacciarsi, Accovacciarsi, Crouch, Centralizzare, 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 Centralize, Diminuire, Diminish, Diminuire, Diminish, Statistica, Statistics, Statistica, Statistics, Statistics, Immigrazione, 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 Surge. Rigonfiamento. Swell. Rigonfiamento. Swell. Contrarsi. Shrink. Contrarsi. Shrink. Sollevamento. Lift. Sollevamento. Lift. Esercitare. Exert. Esercitare. Exert. Accovacciarsi. Crouch. Accovacciarsi. Crouch. Terapista. Therapist. Therapista. Therapist. Complessivamente. Overall. Complessivamente. Overall. Pesticida. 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 Pesticide. Sopraffare. Overwhelm. Sopraffare. Overwhelm. Manoscritto. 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 Gobba. Hump. Gobba. Hump. Cattiva. Nasty. Cattiva. Nasty. Incoraggiare. Encourage. Incoraggiare. Encourage. Nodo. Not. Nodo. Not. Acuto. Acuto. Acute. Acute. Terapista. Terapista. Therapist. Complessivamente. Complessivamente. Overwhelm. Pesticida. Pesticida. Pesticide. Sopraffare. Sopraffare. Overwhelm. Manoscritto. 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 Gobba. Gobba. Hump. Cattiva. Cattiva. Nasty. Incoraggiare. Incoraggiare. Encourage. Nodo. Nodo. Not. Acuto. Acuto. Acute. Terapista. Therapist. Terapista. Terapist. Complessivamente. Overall. Complessivamente. Overall. Pesticida. Pesticide. Pesticida. Pesticide. Sopraffare. Overwhelm. Sopraffare. Overwhelm. Manoscritto. Manuscrit. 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 Gobba. Hump. Gobba. Hump. Cattiva. Cattiva. Nasty. Cattiva. Nasty. Incoraggiare. Encourage. Incoraggiare. Encourage. Nodo. Nodo. Not. Nodo. Not. Acuto. Acute. Acuto. Acute. In omaggio. Complimentary. In omaggio. Complimentary. Vortice. Vortice. Whirl. Vortice. Whirl. Afferrare. Grab. Afferrare. Grab. Senza sosta. Relentlessly. Senza sosta. Relentlessly. Ipnotizzare. Hypnotize. Hypnotizzare. Hypnotize. Liberale. Liberal. Liberale. Liberal. Ostinatamente. Stubbornly. Ostinatamente. Stubbornly. Fluttuazione. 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 Parallelo. Parallel. Parallelo. Parallel. Applicazione. Application. Applicazione. Application. In omaggio, in omaggio. Complementary, vortice, vortice. Whirl, afferrare, afferrare. Grab, senza sosta. Senza sosta. Relentlessly, ipnotizzare. Ipnotizzare. Hypnotize, liberale. Liberale. Liberal, ostinatamente. Ostinatamente. Stubbornly. Fluttuazione. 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 Parallelo. Parallelo. Parallel. Applicazione. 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 In omaggio. Complementary. In omaggio. Complementary. Vortice. Vortice. Whirl. Vortice. Whirl. Afferrare. Grab. Afferrare. Grab. Senza sosta. Senza sosta. Relentlessly. Senza sosta. Relentlessly. Hypnotizzare. Hypnotize. Hypnotizzare. Hypnotize. Liberale. Liberale. Liberal. Liberale. Liberal. Ostinatamente. Stubbornly. Ostinatamente. Stubbornly. Fluttuazione. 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 Fluctuation. Parallelo. Parallel. Parallelo. Parallel. Applicazione. Application. Applicazione. Convalidare. Validate. Convalidare. Validate. Castagna. Chestnut. Castagna. Chestnut. Incolla. Paste. Incolla. Paste. Fragrante. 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 Declino. Wayne. Declino. Wayne. Congestione. Congestion. Congestione. Congestion. Nolo. Freight. Freight. Nolo. Freight. Pendenza. Slope. Pendenza. Slope. Librarsi. Soar. Librarsi. Soar. Obstacolo. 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 Convalidare. Convalidare. Validate. Castagna. Castagna. Chestnut. Incolla. Incolla. Paste. Fragrante. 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 Declino. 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 Wayne. Congestione. Congestione. Congestion. Nolo. Nolo. Freight. Pendenza. Pendenza. Slope. Librarsi. Librarsi. Soar. Ostacolo. Ostacolo. Obstacle. Convalidare. Validate. Convalidare. Validate. Castagna. Chestnut. Chestnut. Castagna. Chestnut. Incolla. Paste. Incolla. Paste. Fragrante. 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 Declino. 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 Wayne. Congestione. Congestion. Congestione. Congestion. Nolo. Freight. Nolo. Freight. Pendenza. Slope. Pendenza. Slope. Librarsi. Soar. Librarsi. Soar. Ostacolo. Ostacolo. Obstacle. Ostacolo. Obstacle. Territorio. Territori. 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 Mettere in guardia. Alert. Mettere in guardia. Alert. A riconoscere. Acknowledge. A riconoscere. Acknowledge. Affrontare. Confront. Affrontare. Confront. Infantile. Infant. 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 Patruglia. Patrol. Patruglia. Patrol. Braccialetto. Bracelet. Braccialetto. Bracelet. Alternativa. Alternative. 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 Ingannevole. Deceptive. Ingannevole. Deceptive. Prospettiva. Perspective. Prospettiva. Perspective. Territorio. Territorio. Territori. Mettere in guardia. Mettere in guardia. Alert. Riconoscere. Riconoscere. Acknowledge. Affrontare. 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 Confront. Infantile. Infantile. Infant. Pattuglia. Pattuglia. Patrol. Braccialetto. Braccialetto. Bracelet. Alternativa. Alternativa. Alternative. Ingannevole. Ingannevole. Deceptive. Prospettiva. Prospettiva. Perspective. Territorio. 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 Mettere in guardia. Alert. Mettere in guardia. Alert. A riconoscere. A riconoscere. A acknowledge. A riconoscere. Affrontare. Confront. Affrontare. Confront. Confront. Infantile. Infant. Infant. Pattuglia. Patrol. Pattuglia. Patrol. Braccialetto. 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 Bracelet. Alternativa. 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 Alternative. Ingannevole. Deceptive. Ingannevole. Deceptive. Prospettiva. Perspective. Prospettiva. Perspective. Travolgente. Overwhelming. Travolgente. Overwhelming. Interpretare male. Misinterpret. Interpretare male. Misinterpret. Spina. Thorn. Spina. Thorn. Ramoscello. Twig. Ramoscello. Twig. Cannone. Cannon. Cannone. Cannon. Comune. Joint. Comune. Joint. Strisciamento. Creep. Strisciamento. Creep. Appostarsi. Lurk. Appostarsi. Lurk. Finto. Mock. Finto. Mock. Vegetazione. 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 Travolgente. Travolgente. Overwhelming. Interpretare male. Interpretare male. Interpretare male. Misinterpret. Spina. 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 Thorn. Ramoscello. Ramoscello. Twig. Cannone. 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 Cannon. Comune. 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 Joint. Strisciamento. Strisciamento. Creep. Appostarsi. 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 Lurk. Finto. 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 Mock. Vegetazione. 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 Travolgente. Overwhelming. Travolgente. Overwhelming. Interpretare male. Misinterpret. Interpretare male. Misinterpret. Spina. Spina. Thorn. Spina. Thorn. Spina. Thorn. Ramoscello. Twig. Ramoscello. Twig. Cannone. Cannon. Cannone. Cannon. Comune. Comune. Joint. Joint. Comune. Joint. Strisciamento. Creep. Strisciamento. Creep. Appostarsi. Lurk. Appostarsi. Lurk. Finto. Mock. Mock. Finto. Mock. Vegetazione. Vegetation. Vegetazione. Vegetation. Virtù. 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 Dispari. Dispari. Odd. Dispari. Odd. Cravatta. Tie. Cravatta. Tie. Arbitro. Umpire. Arbitro. Umpire. Crepa. Crack. Crepa. Crack. Equatore. Equator. Equatore. Equator. Rotazione. Rotation. Rotazione. Rotation. Asse. Axis. Asse. Axis. Deviare. Deviare. Deflect. Deviare. Deflect. Riga. Row. Riga. Row. Virtù. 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 Dispari. Dispari. Odd. Odd. Cravatta. Cravatta. Tie. Arbitro. Arbitro. Umpire. Crepa. Crepa. Crack. Equatore. Equatore. Equator. Rotazione. Rotazione. Rotation. Asse. Asse. AXIS. Deviare. Deviare. Deflect. Riga. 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 Row. Virtù. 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 Dispari. Odd. Dispari. Odd. Cravatta. Tie. Cravatta. Tie. Arbitro. Umpire. Arbitro. Umpire. Umpire. Crepa. Crack. Crepa. Crack. Equatore. Equator. Equatore. Equator. Rotazione. Rotation. Rotazione. Rotation. Asse. Axis. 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 Deviare. Deflect. Deviare. Deflect. Riga. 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 Row. Avversario. Opponent. Avversario. Opponent. Alfabetizzazione. Literacy. Alfabetizzazione. Literacy. Analfabetismo. Illiteracy. Analfabetismo. Illiteracy. Precipitoso. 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 Ripido. Steep. Ripido. Steep. Registrazione. Registrazione. Adjustment. Registrazione. Adjustment. Fossitta. Dimple. Fossitta. Dimple. Turbulenza. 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 Fenomeno. Phenomenon. Fenomeno. Phenomenon. Domestico. Household. Domestico. Household. Avversario. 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 Opponent. Alfabetizzazione. Alfabetizzazione. Literacy. Analfabetismo. Analfabetismo. Illiteracy. Precipitoso. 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 Ripido. Ripido. Steep. Registrazione. Registrazione. Adjustment. Fossitta. Fossitta. Dimple. Turbulenza. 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 Fenomeno. Fenomeno. Fenomenon. Domestico. Domestico. Household. Avversario. Opponent. Avversario. Opponent. Alfabetizzazione. Literacy. Alfabetizzazione. Literacy. Analfabetismo. Illiteracy. Analfabetismo. Illiteracy. Precipitoso. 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 Ripido. Steep. Ripido. Steep. Registrazione. Adjustment. Registrazione. Adjustment. Fossitta. Dimple. Fossitta. Dimple. Turbulenza. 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 Fenomeno. Phenomenon. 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 Domestico Household Equazione Equazione Equation Pagare Pay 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 Priorità Priority Priorità Priority All'interno Inwardly All'interno Inwardly Granvezza Magnitude Granvezza Magnitude Nutrire Nourish Nutrire Nourish Tribù Tribe Tribù Tribe Sostentamento Sustenance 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 Possesso Possession Possesso Possession Affare Bargain Affare Bargain Equazione Equazione Equation Pagare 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 Priorità Priorità Priority All'interno All'interno Inwardly Grandezza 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 Magnitude Nutrire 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 Nourish Tribù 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 Sustentamento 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 Sustenance Possesso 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 Possession Affare Affare Bargain Equazione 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 Pagare Pay Pagare Pay Priorità Priority Priorità Priority Priority all'interno, inwardly, all'interno, inwardly granvezza, magnitude, granvezza, magnitude nutrire, nourish, nutrire, nourish tribù, tribe, tribù, tribe sostentamento, sustenance possesso, possession affare, bargain affare, bargain fama, fame fama, fame breve brief breve brief celebre celebrated celebre celebrated nascondere conceal nascondere conceal significativo significant significativo significant significare signify significare signify agrario agrarian agrario agrarian stipare cram stipare cram distrarre distract distrarre distratti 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 spremere squeeze spremere squeeze fama fama fame breve breve Brief, celebre, celebre, celebrated, nascondere, nascondere, conceal, significativo, significativo. Significant, significare, significare, signify, agrario, agrario, agrarian, stipare, stipare. Cram. Distrarre. Distrarre. Distract. Spremere. Spremere. Squeeze. Fama. Fame. Fama. Fame. Breve. Brief, breve, brief, celebre, celebrated, celebre, celebrated, nascondere, conceal, nascondere, conceal, Significativo. Significant. Significativo. Significant. Significare. Signify. Significare. Signify. agrario, agrarian, agrario, agrarian stipare, cram, stipare, cram distrarre, distract, distrarre, distract spremere, squeeze, spremere, squeeze irresistibile, irresistibile, irresistibile insomnia, insomnia, insomnia intimità, intimacy, intimità, intimacy abuso, abuse, abuso, abuse compagno, buddy, compagno, buddy coscia, thigh, coscia, thigh lamento, whale, lamento whale, pulsare, throb, pulsare, throb conoscenza, acquaintance, acquaintance incoraggiamento, incoraggiamento, incoraggiamento irresistibile, irresistibile irresistible insomnia, insomnia insomnia, intimità, intimità intimacy, abuso, abuso abuso, abuso, compagno abuse, compagno, compagno buddy, coscia, coscia body, coscia, coscia thigh, lamento, lamento Whale. Pulsare. Pulsare. Throb. Conoscenza. Conoscenza. Acquaintance. Incoraggiamento. Incoraggiamento. Incouragement. Irresistibile. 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 Insomnia. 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 Intimità. Intimacy. Intimità. Intimacy. Abuso. Abuse. Abuso. Abuse. Compagno. Buddy. Compagno. Buddy. Coscia. Thigh. Coscia. Thigh. Lamento. Whale. Lamento. Whale. Pulsare. Throb. Pulsare. Throb. Conoscenza. Acquaintance. Conoscenza. Acquaintance. Incoraggiamento. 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 Encouragement. Nutrizione. Nutrition. Nutrizione. Nutrition. Eredità. Heredity. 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 Hereditare. Inherit. Co-involgimento. Co-involgimento. Implication. Co-involgimento. Implication. Temperamento. Temperament. Temperamento. Temperament. Credenza. Belief. Credenza. Belief. Incontrare. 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 Incounter. Pari. Peer. Pari. Peer. Impegno. Commitment. Impegno. Commitment. Per tutta la vita. Lifelong. Per tutta la vita. Lifelong. Nutrizione. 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 Nutrition. Eredità. Eredità. Heredity. Ereditare. Ereditare. Inherit. Co-involgimento. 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 Implication. Temperamento. Temperamento. Temperament. Credenza. Credenza. Belief. Incontrare. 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 Pari. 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 Peer. Impegno. Impegno. Commitment. Per tutta la vita. Per tutta la vita. Per tutta la vita. Lifelong. Nutrizione. Nutrition. Nutrizione. Nutrition. Eredità. Heredità. Heredity. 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 Inherity. Heredity. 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 Her credenza, belief, credenza, belief incontrare, encounter, incontrare, encounter pari, peer, pari, peer impegno, commitment, impegno, commitment per tutta la vita, lifelong, per tutta la vita, lifelong isolamento, isolation, isolamento, isolation anguilla, io, anguilla, io trasparente, transparent tronco, trunk, tronco, trunk miscela, mixture, miscela mixture, massiccio massive, massiccio massive, grilletto trigger, grilletto trigger, scampolo remnant, scampolo remnant remnant decorare decorate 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 caratteristica feature caratteristica feature isolamento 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 isolation isolation anguilla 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 io trasparente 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 tronco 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 miscela miscela mixture massiccio massiccio massive grilletto grilletto trigger scampolo scampolo remnant decorare decorare decorate caratteristica caratteristica feature isolamento isolation isolamento isolation anguilla eel anguilla eel transparent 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 tronco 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 miscela miscela mixture miscela mixture scampolo remnant remnant scampolo wage salario wage stazione station stazione station station controverso controversial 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 probabilità likelihood likelihood probabilità likelihood infezione infection infezione infezione infection install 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 bagnare soak bagnare soak monouso disposable monouso disposable alimentazione feed alimentazione feed raggiungere achieve raggiungere achieve salario salario wage stazione stazione station controverso controverso controversial probabilità probabilità likelihood infezione infezione infection install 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 bagnare bagnare soak monouso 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 disposable alimentazione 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 feed raggiungere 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 salario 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 wage salario wage stazione station station stazione station controverso controverso controversial controverso controversial controversial probabilità likelihood probabilità likelihood infezione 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 Monouso. Disposable. Alimentazione. Feed. Alimentazione. Feed. Raggiungere. Achieve. Raggiungere. Achieve. Sacrificio. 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 Predilezione. Fondness. Predilezione. Fondness. Commettere. Commit. Commettere. Commit. Convenzionale. Conventional. Convenzionale. Conventional. Collaboratore. Contributor. Collaboratore. Contributor. Divisione. Division. Division. Certificato. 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 Protesta, protest, sacrificio, sacrificio, sacrifice, predilezione, predilezione, fondness, commettere, commettere. Commit, convenzionale, convenzionale, conventional, collaboratore, collaboratore, contributor, divisione, divisione. Division, certificato, certificato. Certified, provincia, provincia. Province, provvidenza, provvidenza. Providence, protesta, protesta. Protesta, sacrificio, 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 sacrifice, predilezione, fondness, predilezione, fondness. Commettere, commit, commettere, commit. Convenzionale, conventional, convenzionale, conventional. Collaboratore, contributor, collaboratore, contributor. Divisione, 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 divisione. Certificato, certified. Certificato, certified. Certificato, certified. Providence, provvidenza. Protesta, protest, protesta. Protesta, protest. Trasferimento, transfer. Transfer, trasferimento. Transfer, discriminazione. Discrimination, discrimination. Discrimination. Verticale. Upright, verticale. Upright. Modificare. Edit. Modificare. Edit. Roccia. Rock. Roccia. Rock. Pianucolare. Wimper. Pianucolare. Wimper. Trionfo. Triumph. Triumph. Governare. Govern. Govern. Governare. Lealtà. Loyalty. Lealtà. Loyalty. Innovazione. Innovation. Innovazione. Innovation. Trasferimento. Trasferimento. Transfer. Discriminazione. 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 Verticale. Verticale. Upright. Modificare. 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 Edit. Roche. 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 Rock. Pianucolare. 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 Wimper. Trionfo. Trionfo. Triumph. Governare. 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 Lealtà. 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 Loyalty. Innovazione. Innovazione. Innovation. trasferimento, trasferimento, trasferer, discriminazione, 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 verticale, upright, verticale, upright, modificare, edit, modificare, edit, roccia, rock, roccia, rock, piagnucolare, whimper, triumfo, triumph, triumfo, triumph, governare, govern, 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 lealtà, loyalty, lealtà, loyalty, innovazione, innovation, innovazione, innovation, violare, violate, violare, violate, portatile, portable, portatile, portable, pedone, pedestrian, coerente, consistent, coerente, consistent, fatica, fatigue, fatica, fatigue, conservare, retain, conservare, retain, ritrarre, portray, ritrarre, portray, acclamazione, acclaim, acclamazione, acclaim, volta, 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 volt, grandinare, hail, grandinare, hail, violare, violare, violate, portatile, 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 portable, pedone, pedone, pedestrian, coerente, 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 consistent, fatica, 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 fatigue, conservare, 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 ritare, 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 ritare Grandinare. Grandinare. Hail. Violare. Violate. Violare. Violate. Portatile. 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 Pedone. Pedestrian. Pedone. Pedestrian. Coerente. Consistent. Coerente. Consistent. Fatica. Fatigue. Fatigue. Conservare. Retain. Conservare. Retain. Retrarre. Portray. Retrarre. Portray. Acclamazione. Acclaim. Acclamazione. Acclaim. Volta. Volt. Volta. Volt. Grandinare. Hail. Grandinare. Hail. Capolavoro. Masterpiece. Capolavoro. Masterpiece. Confine. Boundary. Confine. Boundary. Estensione. Extent. Estensione. Extent. Pilastro. Pillar. Pilastro. Pillar. Vietare. Forbid. Vietare. Vietare. Forbid. Filtro. Filter. Filtro. Filter. Filtro. Filter. Massa. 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 Sede centrale. Headquarter. Sede centrale. Headquarter. console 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 privazione deprivation privazione deprivation capolavoro masterpiece confine confine boundary estensione estensione extent pilastro pilastro pillar vietare vietare for bed filtro filtro filter massa massa mass sede centrale sede centrale sede centrale headquarter console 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 privazione privazione deprivation capolavoro masterpiece capolavoro masterpiece confine boundary confine boundary estensione extent estensione extent pilastro pillar pilastro pillar vietare forbid vietare forbid forbid filtro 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 massa mass massa massa mass sede centrale Headquarter Sede centrale Headquarter Console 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 Privazione Deprivation Privazione Deprivation Produzione Manufacture Produzione Manufacture Esotico Exotic Esotico Exotic Corallo Coral Corallo Coral Spugna Sponge Spugna Sponge Tesoro Treasure Tesoro Treasure Treasure Ritardo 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 Rag Proiettile Bullet Proiettile Bullet Capannone Shed Capannone Shared Merito Merit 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 Massimizzare Maximize Maximize Massimizzare Maximize Maximize Produzione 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 Manufacture Esotico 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 Quoe Corale Corale consumen Spugna Sponge, tesoro Tesoro Treasure, ritardo Ritardo Leg, proiettile Proiettile Bullet, capannone Capannone Shared, merito Merito Merit, massimizzare Massimizzare Maximize Produzione Manufacture Produzione Manufacture Esotico Exotic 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 Corallo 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 Coral Coral Spugna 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 Spunge Lardo Lardo Proiettile Bullet Proiettile Bullet Capannone Shed Capannone Shed Merito Merito Merit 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 Sottile Subtle Subtle Sottile Subtle Subtle Annusare Sniff Annusare Sniff Sniff. Immunità. Immunity. Immunità. Immunity. Sforzo. Strain. Sforzo. Strain. Evolutiva. Evolutionary. Evolutiva. Evolutionary. Trapianto. Transplant. Trapianto. Transplant. Donatore. Donor. Donatore. Donor. Cicatrice. Scar. Cicatrice. Scar. Incorrere. Incur. Incorrere. Incur. Minimizzare. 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 Minimize. Sottile. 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 Annusare. Annusare. Sniff. Immunità. Immunità. Immunity. Sforzo. Sforzo. Strain. Evolutiva. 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 Evolutionary. Trapianto. Trapianto. Transplant. Donatore. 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 Donor. Cicatrice. Cicatrice. Scar. Incorrere. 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 Incur. Minimizzare. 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 Minimize. Minimizzare. Minimize. sottile. subtle. annusare. sniff. annusare. sniff. immunità. immunity. immunità. immunity. sforzo. strain. sforzo. strain. evolutiva. evolutionary. evolutiva. evolutionary. trapianto. transplant. trapianto. transplant. donatore. donor. donatore. donor. cicatrice. scar. cicatrice. scar. incorrere. incur. incorrere. incur. assolutamente. downright. assolutamente. downright. humiliate. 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 discriminare. discriminate. discriminate. Discriminate Sensibile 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 Sensible Intellettual Intellectual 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 Confucianesimo Confucianism Confucianesimo Confucianism Stimolante Challenging Stimolante Challenging Avventura Adventure Adventure Laboratorio Workshop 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 Impersonale Impersonal Impersonale Impersonal Assolutamente Assolutamente Downright Humiliare Humiliare Humiliate Discriminare Discriminare Discriminate Sensibile Sensibile Sensible Intellettual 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 Intellectual Intellectual Confucianesimo Confucianesimo Confucianism Stimolante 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 Challenging Avventura Avventura Adventure Laboratorio Laboratorio Workshop Impersonale Impersonale Impersonal Assolutamente Downright Assolutamente Downright Humiliare Humiliare Humiliate Humiliare Humiliate Discriminare Discriminate Discriminare Discriminate Sensibile Sensible Sensibile Sensible Intellettuale Intellectual Intellettual Intellectual Confucianesimo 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 Adventure. Laboratorio. Workshop. Laboratorio. Workshop. Impersonale. Impersonal. Impersonale. Impersonal. Pumpa. Pump. Pumpa. Pump. Senza dubbio. Doubtless. Senza dubbio. Doubtless. Popolazione. Population. Popolazione. Population. Confortante. Comfortante. Confortante. Comfortante. Cupamente. Darkly. Cupamente. Darkly. Movimento. Movement. Movimento. Movement. Sottomissione. Submission. Sottomissione. Submission. Pregiudizio. Pregiudizio. Bias. Pregiudizio. Bias. A causa di. Due to. A causa di. Due to. Meccanico. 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 Pumpa. Pumpa. Pump. Senza dubbio. Senza dubbio. Doubtless. Popolazione. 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 Confortante. Confortante. Comfortante. Comfortante. Cupamente. Cupamente. Darkly. Movimento. Movimento. Movement. Sottomissione. Sottomissione. Submission. Pregiudizio. Pregiudizio. Bias. A causa di. A causa di. Due to. Meccanico. Meccanico. Mechanical. Pumpa. Pump. Pumpa. Pump. Senza dubbio. Senza dubbio. Doubtless. Popolazione. Population. Popolazione. Population. Confortante. Confortante. Comfortante. Comforting. Cupamente. Darkly. Cubamente. Darkly. Movimento Sottomissione Pregiudizio Bias A causa di Due to Meccanico Diagramma Diagram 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 Corrispondere Corresponde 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 Sciopero Strike Sciopero Strike Affascinante Glamorous Affascinante Glamorous Critico Kurt Critical Critical Conseguenza Consequenza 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 campata. Span. Campata. Span. Allenarsi. Work out. Allenarsi. Work out. Dare la precedenza. Yield. Dare la precedenza. Yield. Vocabolario. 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 Vocabulary. Diagramma. Diagram. Diagram. Corrispondere. Corrispondere. Correspond. Sciopero. Sciopero. Strike. Affascinante. Glamorous. Critico. Critico. Critical. Consequenza. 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 Campata. Campata. Span. Allenarsi. Allenarsi. Work out. Dare la precedenza. Dare la precedenza. Yield. Vocabolario. Vocabolario. Vocabulary. Diagramma. Diagram. Diagramma. Diagramma. Diagram. Corrispondere. Corrispondere. Correspond. Corrispondere. Correspond. Sciopero. Strike. Sciopero. Strike. Affascinante. Glamorous. Affascinante. Glamorous. Critico. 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 Critical. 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 Consequenza. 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 Campata. Span. Campata. Span. allenarsi, work out, allenarsi, work out, dare la precedenza, yield, dare la precedenza, yield, vocabolario, vocabulary, vocabolario, vocabulary, correre, run, correre, run, pratica, practice, pratica, practice, genio, genius, genio, genius, regolare, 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 avventurarsi, venture, avventurarsi, venture, ristabilire, re-establish, ristabilire, re-establish, lungo, lengthy, lungo, lengthy, filo, thread, filo, thread, pastorale, pastoral, pastorale, pastoral, latteria, dairy, latteria, dairy, correre, correre, run, pratica, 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 practice, genio, genio, genius, regolare, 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 avventurarsi, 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 venture, ristabilire, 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 re-establish, lungo, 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 lungo Run. Correre. Run. Pratica. Practice. Pratica. Practice. Genio. Genius. Genio. Genius. Regolare. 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 Avventurarsi. Venture. Avventurarsi. Venture. Ristabilire. Re-establish. Ristabilire. Re-establish. Lungo. Lengthy. Lungo. Lengthy. Filo. Thread. Filo. Thread. Pastorale. Pastoral. Pastorale. Pastoral. Latteria. Dairy. Latteria. Dairy. Sorvegliare. Supervise. Sorvegliare. Supervise. Ceppo. Mog. Ceppo. Mog. Supporto. Support. Supporto. Support. Attuale. Current. Attuale. Current. Castello. Castle. Castello. Castle. Preparativi. Arrangement. Preparativi. Arrangement. Resistere. Withstand. Resistere. Withstand. Canale. Canal. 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 Rivolgersi. Call on. Rivolgersi. Call on. Quanto ha. As for. Quanto ha. As for. Sorvegliare. Sorvegliare. Supervise. Cippo. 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 Log. Supporto. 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 Support. Attuale. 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 Current. Castello. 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 Castle. Preparativi. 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 Arrangement. Resistere. Resistere. Widsound. Canale. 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 Canal. Rivolgersi. Call on. Quanto ha. Quanto ha. Quanto ha. As for, sorvegliare, supervise, sorvegliare, supervise, ceppo, log, ceppo, log, supporto, support, supporto. Support, attuale, current, attuale, current, castello, castle, castello, castle, preparativi, arrangement, Resistere, withstand, resistere, withstand. Canale, canal, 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 rivolgersi, colon, rivolgersi, colon. Quanto ha? As for, quanto ha? As for, lotta, struggle, lotta, struggle. Riparo, shelter, riparo, shelter. Contea, county, contea, county. Investire, invest, investire, invest. Tassa deducibile, tax deductible, tassa deducibile, tax deductible. Bisognoso, in need, bisognoso, in need, dietologo, nutritionist, dietologo, nutritionist. Sodio, sodium, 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 carboidrato, carbohydrate, carboidrato, carbohydrate. Mantenere, maintain, mantenere, mantenere, maintain. Lotta, lotta, lotta. Struggle, riparo, riparo. Shelter, contea, contea. County, investire, investire. Invest, tassa deducibile, tassa deducibile. Tax deductible, bisognoso, bisognoso. In need, dietologo, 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 nutritionist. Nutritionist, sodio, sodio, sodium, carboidrato, carboidrato. Carboidrato, mantenere, mantenere. Mantenere, mantenere. Maintain. Lotta, struggle, lotta. Struggle. Riparo, riparo, riparo. Shelter, riparo. Shelter. Comtea. Comtea, county. Comtea, county. Comtea, county. Investire, invest. Invest, invest. Invest, invest. Tassa deducibile. Tax deductible. Tassa deducibile. Tax deductible. Bisognoso. In need. Bisognoso. In need. Dietologo. Nutritionist. Dietologo. Nutritionist. Sodio. Sodium. Sodio. Sodium. Carboidrato. Carbohydrate. Carboidrato. Carbohydrate. Mantenere. Maintain. Mantenere. Maintain. Digerire. Digest. Digerire. Digest. Procapite. Per capita. Procapite. Per capita. Ordinato. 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 Tidy. Tidy. Mercante. Merchant. Mercante. Merchant. Svanire. Pass out. Svanire. Pass out. Premio. Premio. Award. Premio. Award. Postumo. Posthumously. Postumo. Posthumously. Canarino. Canary. Canarino. Canary. Ingrandire. Magnify. Ingrandire. Magnify. Riflessione. Reflection. Riflessione. Reflection. Digest. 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 Procapite. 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 Ordinato. Ordinato. Tidy. Tidy. Mercante. Mercante. Merchant. Svanire. Svanire. Pass out. Premio. Premio. Award. Postumo. Postumo. Posthumously. Canarino. Canarino. Canary. Ingrandire. Ingrandire. Magnify. Riflessione. Riflessione. Reflection. Digerire. Digest. Digerire. Digest. Procapite. Per capita. Procapite. Per capita. Ordinato. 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 Tidy. Tidy. Mercante. Merchant. Mercante. Merchant. svanire pass out svanire pass out premio award premio award posthumo posthumously posthumo posthumously canarino canary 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 ingrandire magnify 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 riflessione reflection riflessione reflection freneticamente frantically freneticamente frantically predatory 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 rasatura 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 shaving cinguettio chirp chirp chingüettio chirp paura fright paura fright ancora still ancora still passare il tempo hang out passare il tempo hang out curriculum vitae resume curriculum vitae resume come se come se as though come se as though macello slaughter macello slaughter freneticamente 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 predator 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 predatory rasatura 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 shaving cinguettio cinguettio chirp paura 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 fright ancora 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 still passare il tempo passare il tempo hang out curriculum vitae curriculum vitae resume come se come se as though macello macello slaughter freneticamente frantically freneticamente predatore predatore predatory predatory rasatura shaving rasatura shaving ching cinguettio chirp chingettio chirp chingettio chirp chingettio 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 Passare il tempo. Hang out. Passare il tempo. Hang out. Curriculum vite. Resume. Curriculum vite. Resume. Come se. As though. Macello. Slaughter. Accelerare. Accelerare. Accelerate. Inevitabile. Inevitable. Inevitabile. Inevitable. Sequestrare. Seize. Sequestrare. Seize. Maturare. Ripen. Maturare. Ripen. Bastiame. Livestock. Bastiame. Livestock. Moltiplicare. Multiply. Moltiplicare. Multiply. Germe. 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 Germ. Contadino. Peasant. Contadino. Peasant. Epidemico. Epidemic. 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 Lusso. Luxury. Luxury. Accelerare. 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 Accelerate. Inevitabile. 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 Sequestrare. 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 Seize. Maturare. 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 ripen, bastiame, bastiame, livestock, moltiplicare, moltiplicare, multiply, germe, germ, contadino, peasant, epidemico, epidemico, epidemic, lusso, lusso, luxury, accelerare, accelerate, accelerare, accelerate, inevitabile, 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 sequestrare, seize, sequestrare, seize, maturare, ripen, maturare, ripen, bastiame, Livestock, bastiame, livestock, moltiplicare, multiply, moltiplicare, multiply, germe, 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 germ, contadino, peasant, contadino, peasant, epidemico, epidemic, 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 lusso, luxury, lusso, luxury, letterario, literary, letterario, literary, dimostrare, dimostrare, demonstrate, dimostrare, demonstrate, demonstrate, anatomia, anatomy, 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 chimica, chemistry, chimica, chemistry, inoltre, besides, inoltre, besides, inoltre, besides, lombrico, earthworm, lombrico, earthworm, rigido, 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 cerchio, circle, circle, flessibilità, flexibility, flessibilità, flexibility, umidità, humidity, humidity, umidità, humidity, umidità, humidity, letterario, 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 literary, dimostrare, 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 demonstrate, anatomia, anatomia, chemistry, inoltre, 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 besides, lombrico, lombrico, earthworm, rigido, rigido, rigid, rigid, cerchio, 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 circle, flessibilità, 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 flexibility, umidità, umidità, humidity, humidity, letterario, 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 literary, dimostrare, demonstrate, demonstrate, dimostrare, demonstrate, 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 anatomia, anatomy, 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 chemistry, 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 inoltre, besides, inoltre, besides, lombrico, earthworm, earthworm, lombrico, earthworm, rigido, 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 circle, cerchio, circle, flessibilità, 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 flexibility, umidità, humidity, umidità, humidity, piegare, bend, piegare, bend, considerevolmente, considerably, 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 spaventare, frighten, spaventare, frighten, mitologia, mythology, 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 scala, scale, scale, corno, horn, corno, horn, perla, pearl, perla, pearl, perla, pearl, splendido, splendid, splendid, splendido, splendid, rappresentare, depict, rappresentare, depict, fazzoletto di carta, tissue, tissue, fazzoletto di carta, tissue, piegare, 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 bend, considerevolmente, considerevolmente, considerably, spaventare, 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 strumentare, spaventare, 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 kills, sf spricht, summediera, scala, un bel finanzo di plastica. fur esempio. party revolute, spendare, spaventare, mische con EA, tecniche con rundi, Übersания con Mr.ulu. falstare, scala, scala, scala. ирio, scale, corno, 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 corn. Horn. Perla. Perla. Pearl. Splendido. Splendido. Splendid. Rappresentare. Rappresentare. Depict. Fazzoletto di carta. Fazzoletto di carta. Tissue. Piegare. Bend. Piegare. Bend. Considerevolmente. Considerably. Considerevolmente. Considerably. Spaventare. Frighten. Spaventare. Frighten. Mythologia. Mythology. Mythologia. Mythology. Scala. Scale. Scala. Scale. Corno. Horn. Corno. Horn. Perla. Pearl. Perla. Pearl. Splendido. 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 Rappresentare. Depict. Rappresentare. Depict. Fazzoletto di carta. Tissue. Fazzoletto di carta. Tissue. Cultura. Cultura. Culture. Cultura. Cultura. Culture. Disegnare su. Draw on. Disegnare su. Draw on. Arrancare. Trudge. Arrancare. Trudge. Bloccare. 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 Block. Sentiero. Path. Sentiero. Path. Schianto. Crash. Schianto. Crash. Crollo. Collapse. Crollo. Collapse. Scoppio. Bang. Scoppio. Bang. Assaporare. Savor. Assaporare. Savor. Senza fretta. Leisurely. Senza fretta. Leisurely. Senza fretta. Leisurely. Cultura. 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 Culture. Disegnare su. Disegnare su. Draw on. Arrancare. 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 Trudge. Bloccare. Bloccare. Block. Sentiero. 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 Path. Schianto. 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 Crash. Crollo. Crollo. Collapse. Scoppio. Scoppio. Bang. Assaporare. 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 Savor. Senza fretta. Senza fretta. Senza fretta. Leisurely. Cultura. Culture. Culture. Cultura. Culture. Dissegnare su. Draw on. Dissegnare su. Draw on. Dissegnare su. Draw on. Arrancare. Trudge. Arrancare. Trudge. Bloccare. Block. Bloccare. Block. Bloccare. Block. Sentiero. Path. Sentiero. Path. Schianto. Crash. Crash. Schianto. Crash. Crollo. Collapse. Crollo. Collapse. Collapse. Scoppio. Bang. Scoppio. Bang. Assaporare. Savor. Savor. Assaporare. Savor. Savor. Senza fretta. Leisurely. Senza fretta. Leisurely. Occasion. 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 Parabrezza. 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 Windshield. Frantumare. Shatter. Frantumare. Shatter. Scheggia. Splinter. Scheggia. Splinter. Evaporare. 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 Per errore. By accident. Per errore. Per errore. By accident. Soluzione. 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 Richiedente. Applicant. Richiedente. Applicant. Letteralmente. Literally. Letteralmente. Literally. Nervoso. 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 Nervous. Occasione. Occasione. Occasion. Parabrezza. Parabrezza. Windshield. Frantumare. Frantumare. Shatter. Scheggia. Scheggia. Splinter. Evaporare. Evaporare. Evaporate. Per errore. Per errore. By accident. Soluzione. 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 Richiedente. Richiedente. Applicant. Letteralmente. Letteralmente. Nervoso. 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 Occasione. Occasion. Occasione. Occasion. Parabrezza. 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 Windshield. Frantumare. Shatter. Frantumare. Shatter. Scheggia. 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 Splinter. Scheggia. Evaporare. Evaporate. Evaporare. Evaporate. Per errore. Per errore. By accident. Per errore. By accident. Soluzione. Solution. Soluzione. Solution. Richiedente. Applicant. Richiedente. Applicant. Letteralmente. Literally. Letteralmente. Literally. Nervoso. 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 Nervous. Affliggere. Afflict. Affliggere. Afflict. Adolescente. Adolescent. Adolescente. Adolescent. Inizio. Onset. Inizio. Onset. Prevalente. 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 Appetito. Appetite. Appetito. Appetite. Fegato. Liver. Fegato. Liver. Avebre. Adversità. Adversità. Adversity. Ofersità. Adversity. Forma. Shape. Forma. Shape. aspro rugged aspro rugged prova trial prova trial affliggere affliggere afflict adolescente adolescente adolescent inizio inizio onset prevalente prevalente prevalent appetito appetito appetite fegato fegato liver avversità avversità adversity forma forma shape aspro aspro rugged prova prova trial affliggere afflick affliggere afflick adolescente adolescent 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 inizio onset inizio onset prevalente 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 appetito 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 appetite fegato liver fegato liver liver avversità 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 adversity form a shape form a shape aspro rugged aspro rugged prova trial prova trial trial cose stuff cose stuff allungare lengthen allungare lengthen ritratto portrait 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 sopracciglio eyebrow sopracciglio eyebrow version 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 sotto sotto beneath sotto sotto beneath beneath becameachten catturare catch catch catturare catch dettare dettate dettare dettate surso se surso se inconveniente drawback inconveniente drawback cose cose stuff allungare allungare lengthen ritratto ritratto portrait sopracciglio sopracciglio eyebrow versione version sotto sotto beneath catturare catturare dettare dettare dettate surso surso se inconveniente inconveniente drawback cose stuff cose stuff allungare lengthen allungare lengthen ritratto portrait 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 sopracciglio eyebrow sopracciglio eyebrow versione version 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 sotto sotto beneath sotto beneathe catturare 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 cap'utare catturare detail dictate, dettare, dictate, sorso, sip, sorso, sip, inconveniente, drawback, inconveniente, drawback, borsa di studio, scholarship, borsa di studio, scholarship, sorgere, arise, rapidamente, rapidly, rapidamente, rapidly, silenzio, hush, silenzio, hush, solenne, solemn, solenne, solemn, lenire, soothe, lenire, soothe, accordo, accord, accord, entusiasmo, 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 rallegrarsi, rejoice, rallegrarsi, rejoice, sussurro, whisper, sussurro, whisper, borsa di studio, borsa di studio, scholarship, sorgere, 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 arise, rapidamente, rapidamente, rapidly, silenzio, silenzio, hush, solenne, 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 solemn, solemn, lenire, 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 soothe, accordo, accordo, accord, entusiasmo, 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 enthusiasm, rallegrarsi, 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 sussurro, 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 whisper, borsa di studio, scholarship, borsa di studio, scholarship, sorgere, sorgere, arise, sorgere, arise, sorgere, arise, rapidamente, rapidly, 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 silenzio, hush, silenzio, hush, silenzio, hush, solenne, solemn, solemn, solenne, solemn, lenire, soothe, lenire, soothe, lenire, soothe, accordo, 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 accorde, Rallegrarsi Rallegrarsi Sussurro Whisper Richiesta Claim Regolamento Regolamento Regulation Rurale Rural Ufficiale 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 Cortese Courteous Cortese Courteous Nozione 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 Innato Innate Innato Innate Ampiamente Extensively Ampiamente Extensively Valutare Evaluate Valutare Evaluate Euforico Euphoric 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 Richiesta Richiesta Claim Regolamento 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 Regulation official, cortese, cortese, courteous, nozione, nozione, notion, in lato, in lato, innate, ampiamente, ampiamente, extensively, valutare, evaluate, euforico, euforico, euforic, richiesta, claim, richiesta, claim, regolamento, regulation, regolamento, regulation, rurale, rural, rurale, rural, ufficiale, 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 official, cortese, courteous, cortese, courteous, nozione, notion, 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 in lato, innate, in lato, innate, ampiamente, extensively, ampiamente, extensively, valutare, evaluate, valutare, evaluate, euforico, euforic, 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 sporcizia, filth, sporcizia, filth, amupio, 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 dormitorio, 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 dorm, camera, room, camera, room, compromesso, compromise, compromesso, compromise, sposa, spouse, sposa, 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 spouse, incubo, nightmare, incubo, nightmare, anche, anche, even, anche, even, per quanto riguarda, regarding, per quanto riguarda, regarding, risentimento, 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 sporcizia, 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 filth, amupio, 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 Dormitorio, dormitorio, dorm, camera, camera, room, compromesso, compromesso, compromise, sposa, sposa. Spouse, incubo, incubo, nightmare, hunker, hunker, even, per quanto riguarda, per quanto riguarda. Regarding risentimento, risentimento, resentment, sporcizia, filth, sporcizia, filth. Ampio, amplay, amplay, dormitorio, dorm, dormitorio, dorm. Camera, room, camera, room. Compromesso, compromise, compromesso, compromise. Sposa, spouse, sposa, spouse. Incubo, nightmare, incubo, nightmare. Hunker, even, hunker, even. Per quanto riguarda, regarding, per quanto riguarda, regarding, risentimento. Resentment, risentimento. Resentment. Garanzia. Guarantee. Garanzia. Guarantee. Aggezzo. Gadget. Aggezzo. Gadget. Idoneo. Eligible. Idoneo. Eligible. Edoneo. Giuria. Jury. Giuria. Giuria. Giuro. Giuria. Giurato. Giurato. Giuror. Giurato. Giuror. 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 Valutazione. Assessment. Valutazione. Assessment. Quotazione. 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 Disparato. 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 Insieme. Ensemble. Insieme. Ensemble. Frequenza. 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 Garanzia. Garanzia. Guarantee. Aggeggio. Aggeggio. Gadget. Idoneo. Idoneo. Eligible. Giuria. Giuria. Jury. Giurato. Giurato. Jury. Valutazione. Valutazione. Assessment. Quotazione. Quotazione. Quotation. Disparato. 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 Insieme. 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 Ensemble. Frequenza. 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 Garantia. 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 Garantie. Adjizzo. Gadget. Adjizzo. Gadget. Adjizzo. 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 Ad valutazione, assessment, valutazione, assessment, quotazione, quotation, quotazione, quotation, disparato, disparate, disparate, insieme, ensemble, insieme, ensemble, frequenza, frequency, frequenza, frequency, compatibile, compatible, compatibile, compatible, contribuire, contribute, contribuire, contribute, ciotolo, pebble, ciotolo, pebble, cavo, hollow, cavo, hollow, indeciso, indecisive, indeciso, indecisive, dignità, dignity, dignità, dignity, contraddittorio, contradictory, contraddittorio, contradictory, brontolare, grumble, brontolare, grumble, speculare, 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 resa, surrender, resa, surrender, compatibile, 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 compatible, contribuire, contribuire, contribute, ciotolo, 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 pebble, cavo, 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 hollow, indeciso, indeciso, indecisive, dignità, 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 dignity, contraddittorio, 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 brontolare, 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 grumble, speculare, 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 resa, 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 surrender, compatibile, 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 contribuire, contribute, contribuire, contribute, ciotolo, pebble, ciotolo, pebble, cavo, hollow, cavo, hollow, indeciso, indeciso, indecisive, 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 dignità, dignity, dignity, dignità, dignity, contraddittorio, contradictory, contraddittorio, Contradictory Brontolare Grumble Brontolare Grumble Speculare Speculate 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 Resa Surrender Distribuire Distribuire Distribute Ardito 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 Inclinazione Tilt Tilt Stordire Stun Stordire Stun Taglio Cut Taglio Cut Aceto Aceto Vinegar Aceto Vinegar Indebito Undo Indebito Undo Zampa Paw Zampa Paw Imporre Inforce Imporre Inforce Umiliazione Humiliation Humiliazione Humiliation Distribuire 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 Ardito. Ardito. Hardy. Inclinazione. Inclinazione. Tilt. Stordire. Stordire. Stun. Taglio. Taglio. Cut. Aceto. Aceto. Vinegar. Indebito. Indebito. Undo. Zampa. Zampa. Paw. Imporre. Imporre. Inforce. Umiliazione. Umiliazione. Humiliation. Distribuire. Distribute. Distribuire. Distribute. Ardito. Hardy. Hardy. Ardito. Hardy. Inclinazione. Tilt. Inclinazione. Tilt. Stordire. Stun. Stordire. Stun. Taglio. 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 Cut. Taglio. Aceto. Vinegar. Aceto. Vinegar. Indebito. Undue. Indebito. Undue. Zampa. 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 Paw. Imporre. Inforce. Imporre. Inforce. Umiliazione. Umiliazione. Humiliation. Umiliazione. Humiliation. Vizioso. Vicious. Vizioso. Vicious. Delicato. Delicate. Delicato. Delicate. Cencioso. Cencioso. Ragged. Tartaruga. Turtle. Tartaruga. Turtle. Aquatic. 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 Pinna. Flipper. Flipper. Pinna. Flipper. Terreno. Terrain. Terreno. Terrain. Promemoria. Reminder. Promemoria. Reminder. Consigliare. Advise. Consigliare. Advise. Turnover. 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 Vizioso. Vizioso. Vicious. Delicato. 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 Cencioso. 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 Ragged. Tartaruga. Tartaruga. Turtle. Aquatico. Aquatic. Aquatic. Pinna. Pinna. Flipper. Terreno. Terreno. Terrain. Promemoria. Promemoria. Reminder. Consigliare. Consigliare. Reports. Advise. Turnover. Termin. Turnover. Turnover. Vizioso. Vizioso. Vicious. Delicato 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 Cencioso Ragged Cencioso Ragged Tartaruga Turtle Turtle Aquatic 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 Pinna Flipper Pinna Flipper Terreno Terrain Terreno Terreno Terrain Promemoria Reminder Promemoria Reminder Consigliare Advise Consigliare Advise Turnover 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 Vittima Victim Vittima Victim Victim Spettatore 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 Bystander Spettatore Bystander Fobia Fobia Phobia Fobia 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 Assumere Assum Assumere Assume Assume Irrazionale Irrazionale, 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 Attivare, Activate, Attivare, Activate, Accrescere, Enhance, Accrescere, Enhance, Elevare, Elevare, Elevate, Vittima, Vittima, Victim, Spettatore, Spettatore, Bystander, Emergenza, Emergenza, Emergency, Effettuare, Eseguire, Effettuare, Eseguire, Carry out, Fobia, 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 Assumere, Assumere, Assume, Irrazionale, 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 Attivare, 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 Attivate, Accrescere, Accrescere, Enhance, Elevare, Elevare, Elevate, Vittima, Victim, Victim, Vittima, Victim, Spettatore, Bystander, Spettatore, Bystander, Emergenza, Emergency, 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 Effettuare, Eseguire, Carry out, Effettuare, Eseguire, Carry out, Fobia, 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 Assumere, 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 Irrazionale, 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 Irrational, attivare, activate, attivare, activate, accrescere, enhance, accrescere, enhance, elevare, elevate, elevare, elevate, depressione, depressione, depression, colonia, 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 veterinario, veterinarian, veterinario, veterinarian, ringhiare, growl, ringhiare, growl, sinistro, sinister, sinistro, sinister, abile, dexterous, abile, dexterous, antipatia, antipathy, antipatia, antipathy, maldestro, clumsy, maldestro, clumsy, ammirazione, admiration, admiration, motivare, motivate, motivare, motivate, depressione, depressione, depression, colonia, colonia, colony, veterinario, veterinario, veterinarian, serenarian, ringhiare, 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 growl, sinistro, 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 antipathy, maldestro, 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 clumsy, ammirazione, ammirazione, admiration, motivare, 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 motivate, depressione, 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 colonia, colony, colonia, colonia, colony, Veterinario. Veterinarian. Veterinario. Veterinarian. Ringhiare. Growl. Ringhiare. Growl. Sinistro. Sinister. Sinistro. Sinister. Abile. Dexterous. Abile. Dexterous. Antipatia. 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 Maldestro. Clumsy. Maldestro. Clumsy. Ammirazione. Admiration. Ammirazione. Admiration. Motivare. Motivate. Motivare. Motivate. Scaricare. Download. Scaricare. Download. Eccessivo. Excessive. Eccessivo. Excessive. Dichiarazione. Statement. Dichiarazione. Statement. Sfondamento. Breakthrough. Sfondamento. Breakthrough. Puzzle. Puzzle. Jigsaw puzzle. Puzzle. Jigsaw puzzle. Filosofia. Philosophy. Filosofia. Philosophy. Eccezionale. Awesome. Eccezionale. Awesome. Bandire. Banish. Bandire. Banish. Abitabile. Habitable. Abitabile. Habitable. Guerriero. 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 Warrior. Scaricare. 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 Download. Eccessivo. Eccessivo. Dichiarazione. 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 Statement. Sfondamento. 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 Breakthrough. Puzzle. Puzzle. Jigsaw puzzle. Filosofia. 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 Philosophy. Philosophy. Eccezionale. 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 Awesome. Bandire. Bandire. Banish. Abitabile. Abitabile. Habitable. Guerriero. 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 Warrior. Scaricare. Download. Scaricare. Download. Download. Eccessivo. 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 Eccessive. Dichiarazione. Statement. Dichiarazione. Statement. Sfondamento. Breakthrough. Sfondamento. Breakthrough. Puzzle. Puzzle. Jigsaw puzzle. Puzzle. Jigsaw puzzle. Puzzle. Jigsaw puzzle. Filosofia. Philosophy. Filosofia. Philosophy. Filosofia. Philosophy. Eccezionale. Awesome. Eccezionale. Awesome. Bandire. Banish. Bandire. Banish. Bandire. Banish. Abitabile. Habitable. Habitable. Guerriero. Warrior. Guerriero. Warrior. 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 Vittimizzazione. Victimization. Vittimizzazione. Vittimizzazione. Victimization. Tensione Tension Benessere Welfare Benessere Welfare Paralisi Paralysis Paralisi Paralysis Liberazione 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 Liberation Soddisfare Content Soddisfare Content Decimale Decimal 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 Esagerare Overstate Esagerare Overstate Latina Tin Latina Tin Bambino piccolo Toddler Bambino piccolo Toddler Vittimizzazione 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 Tensione Tensione Tension Benessere Benessere Welfare Paralisi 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 Paralysis Liberazione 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 Soddisfare Soddisfare Content Content Decimale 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 Decimal Esagerare Esagerare Overstate Latina Latina Tin Bambino piccolo Bambino piccolo Toddler Vittimizzazione Victimization Vittimizzazione Victimization Tension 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 Benessere Welfare Benessere Welfare Paralisi Paralysis Paralisi Paralysis Liberazione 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 Soddisfare Content Soddisfare Content Decimale Decimal Decimale Decimale Decimal Esagerare Esagerare Overstate Esagerare Overstate Latina Tin Latina Tin Bambino piccolo Toddler Bambino piccolo Toddler Obiettivo Objective Obiettivo Objective Bordo Edge Bordo Edge Potenziale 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 Potential Potenziale Iniziativa Initiative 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 Venire con Come up with Venire con Come up with Arto Limb Muffa Mold Muffa Mold Muffa Lanciare Cast Lanciare Cast Disposizione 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 Predisporre Predispose Predisporre Predispose Obiettivo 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 Bordo Bordo Edge Potenziale Potenziale Potential Iniziativa Iniziativa Initiative Venire con Venire con Come up with Arto Arto Limb Muffa Muffa Mold Lanciare Lanciare Cast Disposizione Disposizione Disposition Predisporre Predisporre Predispose Obiettivo Obiettivo Objective Obiettivo Objective Bordo Edge Bordo Edge Potenziale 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 Potential Potential Iniziativa Initiative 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 Venire con Come up with Venire con Come up with Arto Limb Limb Arto Limb Muffa Mold Muffa Mold Lanciare Cast Lanciare Cast Cast Disposizione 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 Disposition Predisporre Predispose Predispose Ereditario Hereditary Ereditario Hereditary Esterno External Esterno External Architettura Architecture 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 Archeologia Archeology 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 Alterare Alter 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 Orlare HEM Orlare. Hem. Colonna vertebrale. Spine. Colonna vertebrale. Spine. Confinare. Confine. Confinare. Confine. Distinguere. Distinguish. Distinguere. Distinguish. Percezione. Perception. Percezione. Perception. Ereditario. Ereditario. Hereditary. Esterno. Esterno. External. Architettura. Architettura. Architecture. Archeologia. Archeologia. Archeology. Alterare. Alterare. Alter. Orlare. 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 Hem. Colonna vertebrale. Colonna vertebrale. Spine. Confinare. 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 Distinguere. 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 Percezione. Percezione. Perception. ereditario, hereditary, ereditario, hereditary esterno, external, esterno, external architettura, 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 architettura archeologia, archeology, archeologia archeology alterare, alter, alterare alter orlare hem orlare hem colonna vertebrale spine colonna vertebrale spine confinare confine confinare distinguere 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 distinguish percezione percezione perception percezione perception lunatico moody lunatico moody disorientato disoriented disorientato disoriented disoriented bagaglio luggage bagaglio drastico drastic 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 libera libera pound libera session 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 gestione management gestione management personale personnel personale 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 Moody. Disorientato. Disorientato. Disoriented. Bagaglio. Bagaglio. Luggage. Drastico. Drastic. Drastic. Libra. Libra. Pound. Sessione. Sessione. Session. Gestione. Gestione. Management. Personale. Personale. Personnel. Umido. Umido. Humid. Grazia. Grazia. Grace. Lunatico. Moody. Lunatico. Moody. Disorientato. Disoriented. Disorientato. Disoriented. Bagaglio. Luggage. Bagaglio. Luggage. Drastico. Drastic. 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 Libra. Pound. Libra. Pound. Sessione. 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 Gestione. Management. Gestione. Management. Personale. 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 Umido Humid Umido Humid Grazia Grace Grazia Grace Obbligatorio Compulsory Obbligatorio Compulsory Accademico Academic Accademico Academic Positivo Positive Positive Telecomunicazione Telecommunication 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 Trasmissione Broadcast Trasmissione Broadcast Fonte Source Fonte Source Riproduzione Playback Riproduzione Playback Dispositivo Device Dispositivo Device Fonografo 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 Fastidioso Annoying Fastidioso Annoying Obbligatorio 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 Compulsory Accademico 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 Positivo Positivo Positive Telecomunicazione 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 Telecommunication Source Source Riproduzione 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 Playback Dispositivo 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 Device Fonografo Fonografo Phonografo Phonografo Fastidioso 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 Annoying Obbligatorio Obbligatorio. Compulsory. Obbligatorio. Compulsory. Accademico. Academic. Accademico. Academic. Positivo. Positive. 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 Telecomunicazione. Telecommunication. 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 Trasmissione. Broadcast. Trasmissione. Broadcast. Fonte. Source. Fonte. Source. Riproduzione. Playback. Riproduzione. Playback. Dispositivo. Device. Dispositivo. Device. Mice. Fonografo. Phonograph. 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 Fastidioso. Annoying. Fastidioso. Annoying. Succhiare. Suck. Succhiare. Suck. Polo. Pole. Polo. Pole. Aggrapparsi. Cling. Aggrapparsi. Cling. Archeologico. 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 Civiltà. Civilization. Civiltà. Civilization. Casa. House. Casa. House. Parlare. Talk. Parlare. Talk. Banchetto. Banquet. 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 Dedicare. Dedicate. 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 Orso. Bear. Orso. Bear. Succhiare. Succhiare. Suck. Polo. Polo. Pole. Aggrapparsi. Aggrapparsi. Cling. Archeologico. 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 Civiltà. Civiltà. Civilization. Casa. Casa. Parlare. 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 Banchetto. Banchetto. Banquet. Dedicare. Dedicare. Orso. Dedicate. Orso. Orso. Bear. Succhiare. Suck. Succhiare. Suck. Polo. Pole. Polo. Aggrapparsi. Cling. Aggrapparsi. Cling. Archeologico. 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 Civiltà. Civilization. Civiltà. Civilization. Casa. House. Casa. House. Parlare. Talk. Parlare. Talk. Banchetto. Banchetto. Banquet. Banquet. Dedicare. Dedicate. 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 Orso. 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 Bear. Senza esito. Unsuccessful. Senza esito. Unsuccessful. Visivo. Visual. Visivo. Visual. Disprezzo. Disprezzo. Contempt. Disprezzo. Contempt. Ribelle. Rebel. Ribelle. Rebel. Affresco. Fresco. Affresco. Fresco. Umanitario. Humanitarian. Umanitario. Humanitarian. Bramosia. Yearning. Bramosia. Yearning. Stato. State. Stato. State. Ispirazione. Inspiration. Ispirazione. Inspiration. Fiducia. Confidence. Fiducia. Confidence. Senza esito. Senza esito. Unsuccessful. Visivo. Visivo. Visual. Disprezzo. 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 Contempt. Ribelle. Ribelle. Rebel. Affresco. Affresco. Frasco. Humanitario. Humanitario. Humanitarian. Bramosia. Bramosia. Yearning. Stato. Stato. State. Ispirazione. Ispirazione. Inspiration. Fiducia. Fiducia. Confidence. Senza esito. Unsuccessful. Unsuccessful. Senza esito. Unsuccessful. Visivo. Visual. Visivo. Visual. Disprezzo. Contempt. Disprezzo. Contempt. Ribelle. Ribelle. Rebel. Affresco. Fresco. Affresco. Fresco. Humanitario. Humanitarian. Humanitario. Humanitarian. Bramosia. Yearning. Bramosia. Yearning. Stato. State. Stato. State. Ispirazione. Inspiration. Ispirazione. Inspiration. Fiducia. Confidence. Fiducia. Confidence. Tendenza. Trend. Tendenza. Trend. Rilassare. Relax. Relax. Rilassare. Relax. Mestiere. Mestiere. Craft. Mestiere. Craft. Voluntario. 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 Semplicità. Simplicity. Semplicità. Simplicity. Profeta. Profeta. Profet. Profet. Profezia. Prophecy. Profezia. Prophecy. Rovesciare. Overthrow. Rovesciare. Overthrow. Overthrow. Immergere. Immerse. Immergere. Immerse. Odore. Odor. Odore. Odor. Tendenza. Tendenza. Trend. Rilassare. Rilassare. Relax. Mestiere. Mestiere. Craft. Volontario. Volontario. Voluntario. Simplicità. Simplicità. Simplicity. Profeta. Profeta. Prophet. Profezia. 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 Rovesciare. Rovesciare. Overthrow. Immergere. Immergere. Immerse. Odore. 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 Tendenza. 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 Trend. Tendenza. Rilassare. Relax. Rilassare. Relax. Mestiere. Craft. Mestiere. Craft. Volontario. Voluntario. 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 Semplicità. Simplicity. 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 Profeta. Prophet. Profeta. Prophet. Profezia. Prophezia. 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 Profezia. Rovesciare. Overthrow. Rovesciare. Overthrow. Immergere. Immerse. Immergere. Odore. Immerse. Odore. Odor. Odore. Influenzare. Affect. Influenzare. Affect. In modo significativo. Significantly. Significantly. In modo significativo. Significantly. Solletico. Tickle. Solletico. Tickle. Tortura. Torture. Tortura. Torture. Bizzarro. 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 Suola. Soul. Suola. Soul. Impalcatura. Scaffold. Impalcatura. Scaffold. Tuffo. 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 Dip. Agonia. Agony. Agonia. Agony. Ovale. Oval. Ovale. Oval. Influenzare. Influenzare. Affect. In modo significativo. In modo significativo. Significantly. Solletico. Solletico. Tickle. Tortura. Tortura. Torture. Bizzarro. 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 Bizarre. Suola. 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 Impalcatura. Impalcatura. Scaffold. Tuffo. Tuffo. Dip. Agonia. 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 Ovale. Ovale. Oval. Influenzare. Affect. Influenzare. In modo significativo. Significantly. In modo significativo. Significantly. Solletico. Tickle. Solletico. Tickle. Tortura. Torture. Tortura. Tortura. Torture. Bizzarro. Bizzarro. Bizarre. Bizzarro. Bizarre. Suola. Soll. Suola. Soll. Impalcatura. Impalcatura. Scaffold. Scaffold. Tuffo. Dip. Tuffo. Dip. Agonia. Agony. Agonia. Agony. Agony. Ovale. Ovale. Oval. Ovale. Estendere. Extend. Estendere. Extend. Pertica. Perch. Pertica. Perch. Leggermente. Leggermente. Slightly. Becco. Beak. Becco. Beak. Interno. Inner. Interno. Inner. Petalo. Petalo. Petal. Petal. Croco. Crocus. Croco. Crocus. Crepuscolo. Dusk. Crepuscolo. Dusk. Sterzare. Swerve. Swerve. Sterzare. Swerve. Lezione. Lesson. Lezione. Lesson. Estendere. Estendere. Extend. Pertica. Pertica. Perch. Leggermente. Leggermente. Slightly. Becco. Becco. Beak. Interno. Interno. Inner. Petalo. Petalo. Petal. Croco. Croco. Crocus. Crepuscolo. Crepuscolo. Dusk. Sterzare. Sterzare. Swerve. Lezione. Lezione. Lesson. Estendere. Extend. Estendere. Extend. Pertica. Pertica. Purge. Pertica. Purge. Leggermente. Slightly. Leggermente. Slightly. Becco. Beak. Becco. Beak. Interno. Inner. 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 Petalo. Petal. Petalo. Petal. Croco. Crocus. Croco. Crocus. Crepuscolo. Crepuscolo. Dusk. Sterzare. Swerve. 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 Suonare il clacson. Honk. Suonare il clacson. Honk. Eutanasia. Euthanasia. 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 Compassionevole. Compassionate. Compassionevole. Compassionate. Logico. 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 Invariabilmente. Invariably. Invariabilmente. Invariably. Impunità. Impunity. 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 legalizzare, legalize, legalize, visualizzazione, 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 realtà, reality, realtà, reality, desiderio, desire, suonare il clacson, suonare il clacson. Honk. Eutanasia. Eutanasia. Compassionevole. Compassionate. Logico. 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 Invariabilmente. Invariabilmente. Invariably. Impunità. Impunità. Legalizzare. Legalizzare. Legalize. Visualizzazione. Visualization. Realità. Realità. Reality. Desiderio. Desiderio. Desire. Suonare il clacson. Honk. Suonare il clacson. Honk. Eutanasia. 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 Euthanasia. Compassionevole. Compassionate. Compassionevole. Compassionate. Logico. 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 Invariabilmente. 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 Impunità. Impunity. Impunità. Legalizzare. Legalize. Legalize. Visualizzazione. Visualization. Visualization. Realità. Reality. Reality. Desiderio. Desire. Desiderio. Desire. Grazie a tutti.